musica D'accordo, Paolo Patanè, Fabio Diolta, siamo al Gay Pride Che ti dico del Gay Pride, che secondo me piano piano sta diventando Catania Pride Cioè sta diventando il Pride della città e non solo dei gay, delle lesbiche di Catania Io penso che avanzando in Vietnè come tradizione si dirà parecchio gente C'è ancora tantissimo da fare, però se in questa città dal 1994 si fa imperdentemente ancora anche qualcosa così Ci vediamo, buona giornata, ciao Ciao Fabio, grazie Ciao Fabio, grazie Ciao Fabio, grazie Che ci fai? Sono venuta per il Pride, per manifestare la mia transessualità Felicissima Felicissima Mi piacciono i poliziotti, ma nessuno mi dà il suo manganello Lei mi conosco Non mi conosco, eppure Barbara Kendall mi molto conosco Io non so che tu la vuoi In privato ci possiamo vedere 393-0584-082 Non sono sposato Non è importante Non è importante Questa sera Questa è partita, questo è il video No no, è il video Così facciamo dire pure il nome Sì, se non te ne è così Avanti Lei la signora Italia Napoli Piesa Un saluto Fabio Eriotta Nella signora Italia Napoli Ci vediamo Arrivederci, ciao Assolutamente Grazie a tutti.